Il piano, la divina di Sirigoglia, il gruppo di Sampio. Il piano, la divina di Sirigoglia, il gruppo di Sampio. Il piano, il gruppo di Sampio. Il piano, la divina di Sirigoglia, il gruppo di Sampio. Il piano, la divina di Sirigoglia, il gruppo di Sampio. Il piano, la divina di Sirigoglia, il gruppo di Sampio. Il piano, la divina di Sirigoglia, il gruppo di Sampio. Il piano, la divina di Sirigoglia, il gruppo di Sampio. Il piano, la divina di Sirigoglia, il gruppo di Sampio. Il piano, la divina di Sirigoglia, il gruppo di Sampio. Il piano, la divina di Sirigoglia, il gruppo di Sampio. Il piano, la divina di Sirigoglia, il gruppo di Sampio.